Ciao, ho preso il nuovo mini album di Longuo, questo è il davanti, e qua è il lucidino, tutto bello lucidino, mentre questo è dietro e questo invece è tutto ruvido, c'è un sacco, le canzoni che sono qui, sono tutte stupende ma mi preferite questa qua, e anche questo. Ok, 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 ok Ok, ok Ok, ok Oh, qui abbiamo la poca, se non mi sbaglio c'erano due versioni, che carino Ok, adesso qua, qui abbiamo il tavo toccato, faccio poco, e poi c'è il cd. che mi sembra che ci siano più versioni anche del cd ma non vorrei dire una caolata comunque questo fatto è bellissimo mi piacciono un sacco i colori tutto tendente al violetto